la schiava bambina la riconosci e bachita la schiava migliore che abbia mai avuto solo quando lo dico io hai capito bene vergogna si muovi si muove e sono a parte della casa per il fatto che ti amo troppo o paga o lascia la tacina questa volta non hai non ti permetterai mai di dire quello che devo non devo fare ci penso io a portarti fortuna vi ho portato una sorpresa macchita agata e carolina ti stanno aspettando per andare a venezia si sembra quella bambina vero benvenuta macchita macchita che vuol dire? fortunata